Ecco come fare un buon riscaldamento generale per i vostri allenamenti calistenici. Importante cercare di far salire la temperatura corporea e muovere un po' tutte le articolazioni. Se siete in casa e non avete nulla a disposizione, questo può essere un esempio di quello che potrete andare a fare. 1 minuto di corsa sul posto, in modo da incominciare a stimolare il vostro sistema cardiocircolatorio. Potete fare 1 minuto così, potete inserire 20-30 movimenti delle braccia, per fuori, per avanti, per alto. Potete fare tutti e 3 i movimenti, uno di fila all'altro, così. Terminato questi minuti, 1, 2, 3 minuti di corsa sul posto planta, possiamo fare un jumping jack, quindi apriamo e chiudiamo le gambe e le braccia contemporaneamente. Posso fare degli affondi alternati in avanti con il movimento coordinato delle braccia. E anche qua posso fare nuovamente un altro minuto di un esercizio, 1 minuto di quello successivo. Posso fare degli skip con le ginocchia un po' più alte, esercizio più intenso, però anche questo vi permette di continuare a riscaldare in maniera generale il corpo. Poi, fatto questo, possiamo andare a localizzare il nostro movimento sui vari distretti corporei. Quindi cosa potrete andare a fare? Circonduzioni della testa, prima da una parte, poi dall'altra, circonduzione da una parte all'altra, in modo da scaldare bene le vertebre cervicali. Possiamo andare a fare delle rotazioni delle spalle, ottimo per andare a mobilizzare il cingolo scapolo omerale. In avanti, per dietro, tutte e 2 braccia insieme. Posso farlo alternato in questo modo. Posso fare delle circonduzioni controllate a velocità più lenta, più veloce, sia in un senso sia nell'altro, controllando sempre la velocità del movimento. Non fate movimenti di questo tipo, è sempre uno stretching dinamico ma controllato, non balistico, quindi controllo il movimento. Posso andare a lavorare sulle scapole, quindi posso fare questo movimento che simula un po' le croci che si fanno con i manubri o il volare crono che si fanno con i manubri, per andare a muovere tutta la scapola e cercare di fare movimenti di questo tipo. Anche qua posso andare piano e posso andare più veloce, ma sempre controllando il gesto. Posso andare a muovere i gomiti, posso fare delle semplici flesso estensioni in questo tipo. Anche qua sono sempre flesso estensioni, parto più lento e posso andare più veloce, ma sempre controllando il movimento. Posso andare a scaldare i polsi in questo modo. Scaldo in un senso, nell'altro. Scendiamo, possiamo andare a fare una mobilizzazione del bacino, quindi incomincio a fare delle antero-retroversioni in questo modo. Posso andare a mobilizzare un po' tutta la colonna, quindi da questa posizione faccio un movimento controllato
tocco i piedi e mi riaddrizzo, mi abbasso, mi raddrizzo. Potete piegare in questa fase anche leggermente le ginocchia, perché probabilmente siete ancora un po' rigidi. Va bene, noi lo facciamo un gesto graduale per muovere le vertebre e mobilizzare il bacino. Ok? Possiamo andare a interessare un po' nuovamente, anche se abbiamo già scaldate con la corsa sul posto, le gambe con movimenti con una maggior ronda, una maggior ampiezza, e quindi possiamo andare a fare uno squat magari prima più alto, ok? E poi magari uno squat più basso. Questa forma di squat è ottimo per andare a stirare tutti i muscoli della catena cinetica posteriore, i muscoli interni della coscia. Voglio andare a stimolare un po' la caviglia, posso fare le flesse estensioni della caviglia in questo modo, posso andare a fare dei movimenti rotatori del piede in un senso e nell'altro. Questo può essere una buona forma di riscaldamento generale per i vostri allenamenti a corpo libero. In questo modo andrete ad interessare un po' tutte le articolazioni, aumenterete la temperatura corporea del vostro corpo e andrete a preparare i muscoli, ma soprattutto le articolazioni, i tendini, i legamenti, al lavoro che andrete a fare nella vostra seduta di corpo libero. Importante, non trascurate questa fase, dedicate almeno 10-15 minuti a questo riscaldamento. È importante per non incorrere in infortuni.